oh oh ci hanno rubato la magna il nuovo direttore fui fui mettiamo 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 dimmi una cosa dimmi una cosa ma tu hai portato la magna pazza io porto per l'elicottero bello amma vuoi amma corre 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 eeeh ma siete pazzi un marone ci hanno conosciuto casi i miei pazzi fui fui